Allora, per capire, non è un film, non è paranoia, è veramente una cosa seria. Io sono in Italia dal 2008 perché io mi sono sposata nel 2008 e poi mi sono divorziata nel 2012 e poi dopo ho continuato comunque in Italia perché tra una cosa e l'altra il mio permesso era per lavoro, che dopo è diventato sempre per lavoro per l'Unione Europea a tempo limitato. Allora, quando io ho lasciato il padre del mio figlio, ok, che è siciliano, adesso se tu vai a guardare, dopo tutto questo casino con della denuncia falsa che lui ha fatto, di tutto questo casino di minorili, per voi capire cosa succede. Io sono andata a guardare la mia anagrafe nazionale. Allora, fino a mettiamo aprile dell'anno scorso, quando ho cambiato la residenza, io non sapevo che ho cambiato ad aprile e lui mi ha fatto la denuncia il giugno di 2025 di maltrattamento e sottrazione di minori. Insomma, tutte queste porcagliata, perché io non ho un altro nome da dire. Comunque, morale della favola, se tu vai a vedere adesso la mia anagrafe nazionale, allora, intanto loro hanno cancellato i 10 anni della convivenza, quindi la convivenza adesso appare come se invece di 2015 la convivenza fosse partita dal 2022. È uno. Secondo, loro non fanno risalire più alle mie residenze prima del 2000, prima di quella di Lavis. Per questo che io vi dico che la mafia, è, assim, tutto è partito di Lavis, tra Lavis, Val di Cembra. Allora, loro hanno cancellato, però è inutile che cancelli perché comunque ho tutti i documenti che è un dato di fatto, c'è il passaporto, cioè, comunque sia, i modi di provare che non è così ci sono. Poi se riuscirò non lo so perché, ripeto, la mafia è dentro le fosse dell'ordine, è dentro la istituzione. Comunque sia, per capire come loro manomettano, non si può, allora, è inutile, loro fanno quello che gli pare. Hanno cancellato lo storico, proprio, c'è scritto proprio, non è possibile risalire a prima di 2022. Però io poi questa storia della convivenza dei 10 anni, perché? Perché all'inizio del processo io dicevo, lui non è mio marito, lui è il padre do mio figlio. No, signora, ma era convivente la stessa cosa, finché conveniva a loro fare la convivenza essere un punto di giustificativa per gli atti orrendi di questo padre del mio figlio, loro sostenevano questo. Adesso che non conviene, perché dato tutte le cose, se io fossi lui, mi interessassi 1 euro della sua tasca, effettivamente lui doveva indennizzare non solo il figlio, ma tecnicamente anche a me, perché come la mia situazione economica era cambiata e la colpa principalmente sua che ha danneggiato il mio lavoro, tecnicamente io potrei entrare nella giustizia e chiedere tante cose, proprio perché la convivenza era more uxorio e di più di 10 anni. Però a me non interessa, mettete in testa, io l'unica cosa che voglio è veramente riavere la mia indipendenza finanziaria e assim, il mio figlio, e basta, perché i miei soldi sono abbastanza per crescere mio figlio. Io voglio quello che avevo prima, la mia indipendenza finanziaria, il mio appartamento in pace, senza che nessuno venga a disturbare, e crescere mio figlio con i miei soldi. Poi che la legge obblighi a dare la elemosina di 300 euro, sai cosa farò con la tua elemosina di 300 euro? Verserò ogni giorno in un fondo per Ottavio, perché così quando lui sarà grande, lui si compra almeno una macchina. È questo che farò, perché per me Pergolizzi, famiglia Pergolizzi,
assim, quello che voi avete fatto con la mia vita, con i miei 15 anni di Italia e con la vita do mio figlio, sinceramente, io non ho proprio parola. E poi vedi che la sorella del tuo padre del mio figlio è amica di un carabiniere. A parte questo, come ho detto, sono tutti con mano in pasta nelle istituzioni. Però perché assim, se quando tu leggi gli atti, tu capisci che loro hanno fatto tutto, assolutamente tutto, non solo per rovinarmi moralmente, finanziariamente, ma anche per distruggere il mio diritto della cittadinanza, perché ripeto, io avrei potuto già chiedere 5 anni fa, non ho chiesto, come ho detto, per questione economica, perché si spendi comunque quelli 500.000 euro, si spendi. Io ritenevo disnecessario. Però adesso non solo ho a carico mio tutte queste cose, anche se è stato archiviato, però rimani nella tua fedina, e poi la Graffe, la curatrice, lei è stata talmente, ma talmente subdola, che la chiamata che ha portato mio figlio ha fatto lei. E lei aveva mio numero. Quindi lei è avvocata, lei sapeva esattamente cosa comportava quella chiamata, sia nel processo stesso, che complicherebbe la situazione. Per questo dico che lei probabilmente lavora con la famiglia Pergolizzi, probabilmente dall'inizio, perché le assistenze sociali loro possono essere sia pubblica sia privata. Molto probabilmente tutto questo bafafà è stato azionato privatamente. E la Graffe è stata talmente vigliacca, ma vigliacca, che è stata lei, e però lei aveva mio numero, quindi se lei aveva avuto qualche dubbio, bastava che lei chiamasse, anche perché io ero una che passava quasi diariamente un messaggio a lei per sapere a che punto eravamo, e eccetera, eccetera. Quindi bastava che lei mi avesse chiamata e detto: Carla, allora hai messo un video che mi sembra vado lì, o no, se non è così então toglio, ma mi fa andare lì vedere che stati bene. Ma no, lei ha chiamato apposta perché lei sapeva esattamente che questo complicherebbe il processo, metterebbe mio figlio nella situazione che lui si trova, e per lo più, quando tu metti l'insieme di tutto, tu vedi che loro hanno fatto questo per togliere da me il diritto alla cittadinanza. Ma voi vi rendete conto a che livello arrivano questa gente? Per razzismo, per tutto, per tutto. È triste, è triste, è triste. Adesso ho appena letto che, non so se è già legge o si vogliono cambiare, vogliono mettere le leggi della Svizzera per avere la cittadinanza, che appunto oltre ad avere la fedina penale, dimostrare che sei indipendente economicamente, hanno aumentato da 10 a 12 anni, però io ho 15 regolare, ho messo i miei piedi in Italia regolare. Uno. E poi dopo loro daranno la cittadinanza in prova per 5 anni. Quindi fatti prima dire: senta, noi a voi, se voi non siete italiani, noi non vi diamo la cittadinanza, punto. Vi diamo il diritto di stare qua, se merite, assim, se non crei confusione, come dicono loro, e è giusto, se non vieni qua delinquere, insomma, fa una vita normale, stai qua, sei il benvenuto, ma non avrai mai la cittadinanza, fatti prima così. Voi parlate tanto, Trump viene criticato, ma sinceramente io I love Trump, perché al di là se lui è buono o cattivo, almeno lui è sincero. Trump non è lì chi vuole, Trump non fa doppio gioco. Trump semplicemente dice: è così, affari tuoi, punto. Ma almeno tu sai che gioco stai giocando, tu sai dove può arrivare, dove puoi partire.
L'Italia fondamentalmente crea illusione e poi queste illusioni creano solo tristezza, problemi per le persone coinvolte e anche per gli italiani stessi che dopo trovano con delle dinamiche che bastava solo essere sinceri. Guarda, noi abbiamo questo senso di superiorità italiana e quindi la cittadinanza non vi daremo mai, punto. È così, tanto, guardi, io sono sicura che le persone per bene come me della vostra cittadinanza fa a meno. A me non, io non mi, anche potete darmi il passaporto italiano. L'unica cosa che servirà, come ho sempre, anche per questo non mi sono mai prodigata a chiedere, perché la cittadinanza italiana per una persona come me, ci sono tante persone come me, serve solo per una cosa, per andare negli Stati Uniti senza bisogno di un visto. Basta, perché per il resto non è un passaporto che mi renderà italiana. Io sarò sempre, comunque, per sempre, orgogliosamente brasiliana. L'unica cosa è che ho scelto per una concomitanza di cose di vivere in Italia. Per vivere in Italia mi serve solo lavorare, insomma, vivere in... Io ho cambiato indirizzo, non ho cambiato nazionalità. Quindi per le persone che non vengono qua per sfruttare l'Italia, avere o non avere la cittadinanza non fa differenza. La cittadinanza fa differenza in due circostanze dal mio punto di vista. Per i bambini che nascono e crescono qua, perché in quel caso la loro cultura di riferimento è quella italiana e probabilmente è un po' difficile per la loro testolina capire, ma come io sono nata in Italia, i miei amici sono, io imparassi la lingua che loro conoscono è italiano, la cultura che loro conoscono è l'italiano, però vengono considerati non italiani se vengono di una famiglia che non è italiana. O Oppure come mio figlio, per esempio, che è figlio di italiano, ma come ha metà brasiliano, anche se nasce già con la cittadinanza italiana, ma per un italiano puro sangue lui non è italiano, come per esempio lui è nato da un padre italiano nel Trentino, la cultura è nato, cresciuto in Trentino, lui si sentiva, adesso non si sente più, però fino a prima di questa confusione, lui si sentiva trentino e lui diceva orgogliosamente io sono trentino e ridevano nella sua faccia. E io dentro di me, ma è vero, mio figlio è trentino perché lui della Sicilia, in Sicilia mio figlio non ha mai messo i piedi. In Brasile lui ha vissuto 6 mesi, quindi è vero se lui dice io sono trentino, perché nel Trentino lui ha vissuto gli 8 anni è nato e è cresciuto gli 8 anni della sua vita. In Brasile lui è stato 6 mesi. Secondo te lui è siciliano, brasiliano o trentino? È logico che lui è trentino, lui ha vissuto con i trentini, lui conosce la cultura trentina, però ridevano nella sua faccia. Quindi è proprio una questione di cervello, dovete aprire la vostra testa. Oramai il mondo è cambiato, siamo nella globalizzazione. Assim, non potete, quer dizer, potete, perché il paese è vostro, potete fare quello che volete. Però capite che metà dei vostri problemi nascono di questa chiusura mentale, perché il mondo va verso la globalizzazione che vogliamo o non vogliamo e voi continuate a fare finta che il mondo è come il Medioevo, non è più, non è più. E questo porta solo sofferenza a tutte le persone coinvolte, principalmente voi, perché un conto sono io, quindi io parlo per me. Io conosco la vostra storia, io rispetto la vostra storia, i vostri monumenti, infatti io non vado in giro a danneggiare niente del patrimonio storico italiano. Però io, è una rarità, vi dico, un modo come agite tendi a provocare rabbia in questo popolo altro e quindi invece di impostare la cosa
a fare loro conoscere la vostra storia, rispettare la vostra storia, il vostro paese, voi create rabbia con questo atteggiamento e quindi finisce che distruggete voi stessi e il vostro paese, perché c'è anche un altro problema, che la matematica non è un'opinione. E mentre le italiane non fanno figlio, fanno solo un figlio, il popolo altro fanno 3, 4 e così via. Quindi effettivamente tra qualche generazione i sangue puro italiani saranno veramente pochi. E vedi già i casini che stanno facendo, principalmente a Trento, Pergini, insomma, quelle cose che vediamo spesso sia a Trento sia nei paesini di Trento. Adesso sono fatti isolati, ma fra un po' sarà all'ordine del giorno perché comunque loro diventeranno quantitativamente la maggioranza. Dovete tenere conto anche di questo. Voi criticate Asinelli, spero di non aver sbagliato il nome del sindaco di Trento, però in effetti lui e Fugati devono trovare, assim, sono l'equilibrio, perché se facciamo esattamente tutto quello che vuole Fugati, voi siete persi perché non avete i numeri. E se facciamo ovviamente tutto quello che vuole Ianniselli, siete persi lì stesso perché così dà troppo spazio al quantitativamente più alto. Però tenete in mente che non è così che riuscite a trovare una soluzione per il problema della immigrazione senza non regolare che è successo negli ultimi anni. Non è così. Così creerete solo ancora ulteriori problemi per voi, perché tanto il popolo altro sono abituati. Immaginate che questa gente, in tanti di loro, sono sopravvissute a giorno al mare. Secondo voi a loro frega qualcosa? Io ve lo ripeto, io che ho avuto una vita tranquilla, tranquillissima in Brasile, tutto sommato, tranquilla in Italia, perché i miei problemi in Italia sono nati, ripeto, o da maschi dispettosi o da femmina invidiosa, altrimenti la mia vita era tranquillissima, invidiosa o bigota o quello che è. Vi dico che nel punto attuale che io mi trovo, a volte viene sì un sentimento di rabbia, però so gestire questa cosa, però come me sono rarissimi, rarissimi, rarissimi. Perché comunque la maggioranza sono venuti in Italia per soldi, per cercare la sopravvivenza. Insomma, non hanno, non hanno una storia di vita equilibrata, perché io non vado a delinquere, perché io comunque so cos'è avere una famiglia, io so cos'è avere una vita tranquilla. E infatti io sogno in tornare a mia vita tranquilla, anche se mi sembra un po' difficile in questo contesto italiano, ma vabbè, il sogno, la speranza è ultima a morire. Però ricordate che la maggioranza di queste persone non vengono da una famiglia strutturata e tranquilla, vengono da contesti disagiati e quindi dovete fare attenzione.